Pronti? 1, 2, 3. Il segnale è buono con la velocità di Ferdinand che va a condurre mentre sbaglia Fernandel Mick che rimane di Numero fuori Piper 5, Fox, Fernandel Mick che poi prova ad squalificato. accodarsi in seconda posizione, operazione che riesce dopo 150 metri di gara. Al comando dunque Ferdinand, mentre ha sbagliato anche Fandi dei Greppi. In vantaggio è dunque Ferdinand che guida davanti alle tribune dopo 300 metri di gara, si trascina Five Play Fox, in terza posizione c'è Frida GSO, poi Forever di Casei, gli altri più discosti capeggiati da Fantastica D, mentre cerca di ritornare in avanti Fandi dei Greppi dopo l'errore. Cavalli che completano i 600 in 47,5. Sempre leader è Ferdinand nei confronti di Fireplay Fox e Frida GSO. Nessuno riesce a farsi luce all'esterno per il momento. Sposta a questo punto Frida GSO per anticipare la progressione di Fandi dei Greppi che prova a riportarsi sotto. Frida GSO avanza con decisione, va su Ferdinand quando i cavalli sono praticamente a metà gara e lo copre interamente. In vantaggio Ferdinand, chilometri iniziali in 1:18,3. Frida GSO ora al sediolo con alla corda Fireplay Fox. In schiena c'è invece Fandi dei Greppi che è seguito a sua volta da Fedra Pax e quindi anche Fanny Guy TC per corsie esterne. Cavalli che arrivano ora a 600 dalla conclusione. Cambia nulla tatticamente, in vantaggio Ferdinand, Frida che si impegna all'esterno, la terza ruota ora di Fandi dei Greppi che scatta a 500 dall'arrivo, tenta l'aggancio, è seguito nell'azione da Fedra Pax in terza ruota. Numero 7, A Fantastic contatto rimane anche Adri, Five Play squalificato. Fox, Ferdinand però accelera sulla curva conclusiva, cerca di rendere dura la vita ai cavalli all'esterno, ma in schiena si trascina Five Play Fox. Completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo con Ferdinand che si presenta in testa. Five Play Fox che ci prova, Ferdinand in vantaggio a 100 dall'arrivo, Ferdinand in testa nel finale, deve reagire ancora all'ultimo attacco di Five Play Fox. Ferdinand sul traguardo, emerge su Five Play Fox, al terzo posto finisce Fedra Pax, 1:17,3 per Ferdinand che a grossa quota viene a vincere in percorso di testa. Sandro Miraglia in sediolo al training e alla proprietà con Ferdinand che ritorna così al successo. Andiamo a rivedere le battute finali. Numero 2 di Ferdinand al primo posto, Five Play Fox al secondo, al terzo è Fedra Pax, 2-4-9 l'arrivo della quarta corsa, Savio.